Attualmente abbiamo una pendenza di oltre 4.000 fascicoli per reati di competenza del giudice di pace. Eccolo lo scoglio, ma è solo la punta di un iceberg per una procura costretta a fare i conti con una mole di lavoro esorbitante se proporzionata al numero di magistrati e di risorse. 4.200 fascicoli fermi in attesa di essere esaminati e dirottati ai giudici di pace. Un arretrato a cui si sta tentando in tutti i modi di far fronte, ma per nulla semplice da arginare. Allarga le braccia il capo della procura, Michele Dalla Costa. Questo evidentemente richiede un impegno in un'attività di indagine diversa da quella per i reati ordinari, ma è pur sempre attività di indagine, pur sempre domanda di giustizia alla quale dobbiamo rispondere. Il suo ufficio ha una nuova pianta organica con il numero dei magistrati portati a 12, ma a mancarne al momento sono 5 e anche far fronte all'attività ordinaria non è cosa semplice. Abbiamo come sempre risorse scarse a livello magistrati, a livello di polizia giudiziaria e poi di dipendenti da destinare a questa attività. Una provincia con un bacino di 900.000 residenti e con un'alta incidentalità, nonostante il numero dei cittadini non rappresenti per il CSM un requisito. Ora con l'introduzione del reato di omicidio stradale, per esempio, si è aperto un nuovo fronte a cui in Via Verdi hanno tentato di dare risposte in fretta. Ho creato all'interno della sezione di polizia giudiziaria un nucleo interforze per gli incidenti stradali, anche con la collaborazione di personale distaccato dalla Polizia Locale di Treviso. Sul piatto rimane l'indagine Veneto Banca, un fascicolo aperto a Treviso, poi finito a Roma per il reato di ostacolo alla vigilanza e a quanto pare nuovamente destinato a Treviso. Una spola che ha già eroso e rischia di superare i tempi di prescrizione previsti per alcuni dei reati contestati. Un colpo di spugna su quello che è successo nel colosso di Montebelluna. È una procura piccola perché è stata una procura dimenticata.